Una passere qua, ragazza. Ah, cazzo. Se il male è più, non abbiamo fatto il gioco. Davo! Bravo! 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 Che bravo, guardia. Bravo, bravo. Paolo, una mano, Paolo. Paolo, tiene più gioco. Bravo Ricky, bravo Ricky. Bravo! non è cos'è, non è due a metà del periodo di tempo un po' l'amici, un po' sei qua Guarda! Brava, bravo! Va bene! Grande Fabio, grande Ale! Dai Frank, deciso! Dai! Va bene! Orlino, fatti bene! Orlino! Dai un corso! No cazzo! Mazza che palla al velluto che gli hai dato! Dai prof! Corrino! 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 Che legale! Corrino! Vai, cazzo! Oh! Che baldi sono, non piace troppo! Dai, dai! Vai, vai! Ci sono un po' canale! Oh, no! O no! Che! Non c'è la preghia! Questa è il tempo di verbo! Vabbè io c'è uno compagno! Yes! Ragazzi! Ragazzi! All'inizio! Raffancio! Franco! Franco! Vaffanculo, vaffanculo, dai, dai, guarda che piccolta. A sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra, a sinistra, ci vai te, un giorno bello. Come le cagare qua! Grazie per la rinanziata. Vedetevi che è vicino a tutti. Allora, arriviamo noi e segniamo, come va questa storia? Ah no, perché è brutto di Moncello, si. Raga, guardate! Venga che gol ha fatto! Vieni, sei da bella, faccio detto! Metto un po', ah! Vieni, vieni a darmi un goccio! Tocchi, fai il giro, dai! C'è il dati dopping dopo, no? C'è il dati dopping? C'è il dati dopping? Robinho! È arrivato la rotta, è lì. Facciamo il coro sempre! l'amore non lo vado il pubblico il pubblico perché magari si mette maroni basta testa un giro ovunque adesso come al solito io non ce l'ho tu non la fai perché c'è no non è quello faccio d'altro non ce l'hai va fai d'azio non la faccio adesso me ne vado in tribuna ti ho usato in tribuna vabbè c'è l'anti quello che non è non è non c'è non c'è non c'è non c'è come era il lugo leale ascolta non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è ma non c'è il mister è tranquillo i ciparcoli per colpa torre lo posso fare oh cacca non è che abbiamo avuto a me per le raccomandine per la fine corri Frank corri Frank damo Tommy oh non lo so facciamo un po' di cosa vogliamo una squadra che ci porta chi si rievi chi si rievi perchè oh ma anch'io voglio andare a far l'arbitro di calcio a setto vieni a San vieni a palo ma c'è fuori gioco vieni a fare un calcio a setto bellissimo vieni a palo la rossa la rossa è qui e quindi l'inter è già tutto vabbè l'inter è già tutto vabbè vabbè gli interisti sono fascisti gli interisti sono fascisti gli interisti sono fascisti ma anche voi ti fascisti ma non c'è politica ma no ma anche la nostra curva non è politizzata vai tranquillo ti vediamo fuori sono le certi tagli uomo sono più curva di noi guarda è brava la palla di pace devi prenderla di ciuffo dai io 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 spad Spargo Spargo